Riprendo la parte B, velocemente rivediamo le sequenze partendo alle ore 12 e poi la vediamo anche partendo alle ore 18. Gli ultimi passi della A, il peso sulla gamba sinistra, procedendo avanti con due passi con il piede destro, avanti, avanti, rock, giro sulla destra con due spurt, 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 kick di sinistro, due stratelli sulla gamba sinistra di posto, hop, hop. Da qui, seconda, ottava, kick di sinistro, non dimenticatevi, vi raccomando, recupero il peso, rock incerti al tatto, rock avanti, rock, rock in retro, rock, giro completo sulla sinistra, passi piccolini, giro di rocce, da qui, terza, ottava, starto lateralmente a destra, apro, chiudo, apro, di sinistro, verso sinistra, apro, chiudo, apro, un po' di destra, quarta, ottava, faccio un altro rock incerti al tatto, avanti, indietro e qui c'è il twister kick, attenzione, un twister kick, parte alle ore 18 e termine, sono di nuovo le ore 18, primo kick di destro, lo faccio girando, mi all'ore 12, sulla sinistra, kick, flick, kick, appoggio, oppure piccola variante che a me viene da fare ballando, è kick, appoggio, kick, piego indietro, salto avanti, quinta ottava, mi giro sulla destra, facendo il mezzo giro, due scoot, kick di sinistro, incrocio, kick, regolo il peso, start, sesto ottava, diagonale avanti, avanti, incrocio, avanti, stop, zuber, giro a sinistra, scappa, settima ottava, avanti, incrocio, avanti, stop, zuber, giro a sinistra, scappa, un'ultima attiva, passo a lato, passo verso sinistra, scappa, non ma lo jazzbox, portando la fine di sinistro, avanti. Contiamo tutto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adesso vediamo i passi partendo alle ore 18. Quindi sono di qua. Ho la gamba destra sollevata. Avanti, avanti. Giro sulla destra, due sput. Sput, sput. Kick. Incrociando la gamba sinistra sulla destra, due sartelli sul posto. Off, hop. Seconda ottava. Kick. Non dimenticate. Verticare il peso. Rock in c'è saltato. Avanti, indietro. Più giro completo sulla sinistra. Veloce. Terza ottava. Verso destra. Afro, chiudo. Afro, hook di sinistro. Verso sinistra. Afro, chiudo. Afro, hook di destra. Da qui. Di nuovo, crystal kick. Quarta ottava. Di nuovo, rock in c'è saltato. Prima crystal kick. Inizio crystal kick a due ore 12. Devo ritrovare a due ore 12. Giro sulla sinistra. Kick di destra. Plico di sinistro. Kick di sinistro. Appoggio. Oppure potete anche fare un spesso di AML variante. Kick flick. Kick flick. Siamo così comunque. Salto in avanti. Punto ottava. Mi ciro di mezzo a destra con due sputti di destra. Kick di sinistro. Cross. Kick di sinistro. Recupero appeso stiff. Da qui, diagonali. Due ottavi uguali. Avanti. Proccio avanti. Stop. Luibe. Giro sinistra. Scraff. Avanti. Proccio avanti. Stop. Luibe. Giro sinistra. Scraff. Da qui, ultima ottava. Passo verso destra. Storm up. Passo verso sinistra. Scraff. Normale, jazz box. Terminato sinistro. Avanti. Rivediamo da B. Partendo ad ore 18. Contando. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 6. 7,8,1, 4,5, 6,8,1, 4,5, 6,8,1, 4,5, 8...